3, 2, 1, dai, 50 sinistra, 4, 100 destri, ritardo a sinistra, 3, meno meno gira, meno meno gira, 50, destra 3, meno, destra 3, meno, 300 sinistri, 300 sinistri, via, agli altri, destra 5, agli altri, destra 5, 150, rosso, più, destra 6, per sinistra 5, meno, 5, arriva la 5, meno, 200 destri, sinistra 5, in, destra 5, meno, lunga lunga, 5, in, destra 5, meno, lunga lunga, in, sinistra 6, meno, 200 sinistri, 200 sinistri, chicane, addosso, chicane, entra a sinistra, 3, meglio, alla rete, destra 3, destra 5, in, sinistra, 4, meno, meno, 4, meno, meno, 300 sinistri, via tutto, ora, giù, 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 destra 5, meno, destra 5, meno, 100 sinistri, facendo sinistro, subito, attenzione, destra 3, meno, attenzione, destra 3, meno, in, destra 4, lunga, vai, in, sinistra 4, più, sinistra 4, più, destra 3, più, sinistra 2, più, ritarda, più, ritarda, più, ritarda, più, ritarda, 150, via, destra 5, 150, sinistri, destra 3, meno, destra, arriva la destra, 3, meno, rovescio, 4, meno, per ritarda, sinistra 3, meno, meno, ritarda, sinistra 3, meno, meno, arriva, 50 sinistri, altra, la P, ingresso, sinistra 2, sinistra 2, 50, via, dentro, via, dentro, destra 4, sinistra 4, più, più, per sinistra 4, 30, inversione, sinistra, subito, inversione, sinistra, subito, inversione, destra, 150, destri, dai, dentro, sinistra 4, più, sinistra 4, più, bravo, 4, più, per sinistra 4, sinistra 4, in destra 3, meno, meno, 3, meno, meno, 50, destri, sinistra 4, più, 4, più, 100, sinistra 4, più, 100, e al muro, sinistra 3, meno, al muro, sinistra 3, meno, 3, meno, per destra 4, e, destra 3, esci pressi, 3, meno, esci pressi, per al rail, destra 3, meno, chiude, 3, meno, chiude, in al ponte tra i rail, sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, 100, in uscita, dai, tutto, dai, tutto, dai, tutto, ora, sinistra 4, più, per destra 4, meno, chiude, occhio, questa, e taglia sinistro, in sinistra 4, più, 100, destri, sinistra 5, per destra 5, meno, 5, meno, per sinistra 5, meno, in destra 4, meno, meno, in destra 4, meno, meno, lunga tonda, ripeto, il 4, meno, lunga tonda, 50 destri sinistra 4 più sinistra 4 più in destra 5 in destra 5 70 destri sinistra 4 più sinistra 4 più 150 sinistri e allo specchio destra 4 più destra 4 più 150 destri sinistra 4 più ancora 100 sinistri ripeto, sinistra 4 più, 100 sinistri, chicane, entra da sinistra, 4 scambi, 4 scambi, 10 meglio, 150 destri, destra 4 più, per sinistra 5 meno, per destra 5 meno, umida, 150 destri, in sinistra 4 più, sinistra 4 più, laggiù, 200 sinistri, ovvio, 200 sinistri, sinistra sinistra 4 più, destra 4 più, occhio, per sinistra 5 meno, 5 meno, per destra 4 più più, e diventa 4 più allo stacco del re, l'occhio staccala, sinistra 4 più, lunga lunga, 4 più lunga lunga, più lunga lunga, per sinistra 4 meno meno, 4 meno meno, per destra 6, destra 6, 70 sinistri, destra 5, per sinistra 6, sinistra 6, sinistra 6 meno, 30 destra 4 meno, 4 meno, in sinistra 4 più, in sinistra 4 più, per destra 5, 150 sinistri, destra 6, e ancora destra 6, 100 destri, sinistra 5 meno, lunga lunga, diventa 4 meno, occhio, 4 meno, occhio, diventa, in destra 5 meno, lunga, 5 meno lunga, 150 destri, e alla barriera c'è, ingresso a destra, ingresso a destra, anche meno, in destra 4 meno lunga, dai giuola, 4 meno lunga, in sinistra 5, 4 meno lunga, in sinistra 5, per destra 4 più, i 150 destri, sinistra 5 meno, 5 meno per destra 4 meno 5 meno per destra 4 meno In sinistra 4 meno Mettorotta per destra 4 lunga 4 in destra 4 lunga 100 destra 4 lunga 100 Sinistra 4 meno 70 E aglio barriere ingresso a sinistra Attenzione barriere ingresso sinistro Sinistra 5 meno meno Per destra 4 più 5 meno meno per destra 4 più In sinistra 5 150 sinistri Destra 5 meno In sinistra 4 meno Venite destra 4 più Questa è la 4 più Questa qua 70 sinistri Destra 4 meno In sinistra 4 lunga lunga Sfiora a destro Per destra 5 dal ponte Sinistra 5 al ponte Sinistra 5 per ponte Sinistra 5 per al ponte Sinistra 3 Staccalo bene Sinistra 3 Sinistra 3 In destra 3 meno Per destra 5 lunga In sinistra 4 più Sinistra 4 più 100 Sinistra 4 meno Per sinistra 4 meno 4 meno Per sinistra 4 meno In destra 3 meno Chiude attenzione 3 meno chiude In sinistra 3 più 3 più In destra 3 più Apre 150 destri Destra 5 E destra 4 inizia l'umido Attenzione In sinistra 4 più Sinistra 4 più Umido 150 umido Sinistra 5 meno Per al rosso Sinistra 3 meno 3 meno 3 meno In destra 3 meno Chiude E destra 3 più Per sinistra 4 lunga Luca tieni In destra 4 più Destra 4 più Intel sinistra 5 150 Allora Allora 7 e 47 E 47 Allora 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 Grazie a tutti